Io ti chiavo fino all'occhio, lui è una stronza Immortalami Non sto facendo una foto Guarda che è arrivato Squigno, occhio Squigno è il figlio del primo medico dei denti di Cogliari Dei denti? Suo bavo mi ha rovinato tutti i denti, io lo denuncio e si prende su 10 milioni di euro E' peccato che vinco io Ma la sua diamantata, lui aveva La smerigliatrice Squigno è un pezzo di merda Dove va? È la bamba? La macchina Devo andare a prendere una cosa in macchina No, Squigno, piove Ho il laber prensi di adesso Ho sentito brutto fino a qui Che sono questi due amici? Io gli spacco la faccia qui No, scusate ragazzi, scazzate Siete riminesi? Ma sto scazzando Lo sai che non metto più violenza? Io ho 29 anni E per 30 anni non ho mai messo violenza Però se la voglio mettere voglio menare i miei cugini Bezz Io andrei sul pub della scuola Così Se la fai la fai grassa Ma tu vuoi dire dove sei? Savignano Savignano fatte in lacca e Savignano No, Sant'Alcanza fatte in lacca e Savignano in una città Ah, sei cinesi ormai di buono Hai capito? Non abbiamo messo sull'esercito No, però era quella lì L'ha dato una volta Eh, sono andato in lacca e Savignano in una città Savignano dove? Cesare? No, Centro Io a Cesare mi sono preveduto una mia No Andavo a fare il deficiente No, non c'è da fare molto deficiente Io ci credevo nel Cesare Andiamo tutti a Cesare che succeda un patatrà Ah, sono andato nel patatrà Che ho avuto male nella schiena due mesi Che mi ha dato 3-4 manganellate Tipo con il grande figlio di una troia Chi è? Ma si credeva il capo della Digos lui Era un vecchio di Mera che aveva avuto 2.300 anni Col manganello della parte più pesante Da bocchia avevo 2-3 zubbotti Se no mi rompeva delle vere Io non sarei più camminato Ma guarda, venivo così E' Savignano voi siete? Siete del Rimini? No, guarda, io il calcio Magico